Il volo è stringerla fermamente intorno alla vita. Per gonfiare il giubbotto tirate con forza la leventa rossa. E dove vanno questi nani? Dove si va con questa nani? Ma come si va forte? Bello! Che bellità è! Aspetta, aspetta, a dare il preparo non muore, aspetta. E' un po' di loro che mi sposano perché... Baccia! C'è un cittadino di fratto? C'è un po' di fratto! Ok? E' un po' di scherzo! Grazie a tutti Sono tanta pipì Ha fatto solo la pipì, tutto a posto, è sotto controllo C'è il cestino lì Perfetto Abbiamo acquistato i cieli Perfetto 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 Grazie a tutti Grazie a tutti